La politica non... Io sono solo un informatico Dopo le 9 di sera mia madre non esce neanche a buttare il pattume perché dice che non si sente sicura Niente, stanno lì davanti alla tv e li riempiono di idiozie Le ONG, i barconi le donne incinte e i bambini malati ma qui arrivano soltanto uomini cioè lo vedo eh e che fanno dalla mattina alla sera? Niente E questa la chiamano integrazione? Oh grazie A te compagna Ma vacca che è? Scusi, scusi un'intervista Viola De Marchi, Yellow Pages Si accorgeranno che noi esistiamo ancora e che abbiamo la nostra dignità Hai sentito? Hanno lasciato solo questo Ma c'è di diverso L'hai sempre detto che siamo tutti uguali Un uomo è un uomo Ma che è il vino di merda? E' chiaro Viola voglio la guerra quella vera Io nevio E tu? Allora Ti piace Mario? E' più semplice Smiling, yawning When you're moaning Then go clean your sheets Noi diffondiamo notizie false per far incazzare la gente e poi la gente si incazza che non è colpa nostra Invece credo che dovreste cominciare a guardare in faccia la realtà E' più semplice E' più semplice E' più semplice E' più semplice E' più semplice